Il tuo cuore non conosce strazio, vero Percy? A te basta pensare a cosa mangerai. Come ti invidio. Birstan, Estrid sapeva che eri qui. Eivor, mia cara, tu che hai sottratto l'arco a Cupido e mi hai ricongiunto col mio vero amore. I tuoi Teyn ti hanno chiesto perché non cerchi Estrid. Diavolo, l'hanno chiesto, sì. Ho detto che era inutile. Poi mi sono seduto a piangere e singhiozzare. Un vero attore. Potrebbe non bastare. Su, su. Il vento ci soffia sul viso e io sono lontano dal chiacchiericcio di Colchester. Vieni, cacciamo! Madre Clates, where you to man? The eagle way here. We bring us wood. It's only Christmas. Che cosa stiamo cacciando? Cinghiali. Bestie maestose, non trovi? Grinta selvaggia, occhi di brace e zanne come spade. Conoscevo una possente guerriera che cavalcava un cinghiale in battaglia. L'aveva chiamato Fiero Grugno. Che splendida bizzarria. Le tue storie meritano ascolto. Ma noi non li cavalcheremo, li mangeremo. Un banchetto in onore di Alvida. Un banchetto per la tua amante. Birstan, se qualcuno ci scoprisse Re Alfred, ti spoglierebbe del titolo. La nostra alleanza non avrebbe valore. Non temere, sarò discreto. Mangeremo e berremo nella mia sala con amici e famiglia. E lì sigilleremo la nostra amicizia. L'Ammas è molto recente. La gente laggiù non mi riconoscerà. No, non sarai che un'altra danese. E con quel caos non ci si ricorderà solo delle grida della cara Estrid? Questa è la tua terra. Confido nel tuo giudizio. Come sta Alvida? È un fuoco ardente. Abbiamo ravvivato il nostro amore come fossimo ragazzi. E inoltre Elurich è il benvenuto. È un fratello minore per me. Anzi, è come un figlio. Quante cose vorrei insegnargli. Ah, siamo arrivati. Qui ci sono i cinghiali migliori. Forza! Il banchetto non si servirà da solo. Andrà in dono al mio... Bene, forza! Il banchetto non si servirà da solo. Andrà in dono al mio amore, cinghiale. Una carne degna del suo ritorno. Muori! Sono bestie temibili, ma pure di male. Il mio braccio chiede pietà. Ben fatto, Eivor. Bella caccia, Birstan. Per oggi può bastare, direi. Placheremo persino la fame dei miei Teyn. E loro sono voraci come lupi ansiosi di divorarmi la carcassa. A te daranno noia, ma io li trovo divertenti. Sono una gradita novità rispetto a Jarl conquistatori e diplomatici pedanti. Hai donato a tutti noi vera felicità, Eivor. Ti ringrazio dal profondo di un cuore colmo di gioia. Birstan, il cuore segugio che ha inseguito il vero amore nel triste rifugio della sua memoria, fino a catturarlo. Parole splendide, amica mia.
Parole splendide. Vieni, Percy, inutile botolo. I cinghiali ridono di te. Non so perché ti tenga al mio servizio. Il mio focolare non riusciva a scaldarmi il cuore. Oh, Birstan, mi hai promesso che non ti saresti mai allontanato né nel sonno né nella veglia. Eppure già sgattai Olivia per cacciare. Solo per il banchetto, mia cara. Abbiamo un gran debito con la nostra amica. Debito che ho promesso di ripagare con maialino da latte e birra. Sorella, non ricordi dove ti trovi? Ho diritto alla felicità, Elurich. O dovrò farti da balia per sempre, piccolo ingrato. Felicità, sì. Ma ogni notte perdi la dignità, sudando e ansimando per lui. Frena la lingua, ragazzo. Se non vuoi che anch'io dica la verità. Di che verità parli? Del tuo ritorno con un uomo volubile che ti ha abbandonata per una donnetta franca? Una donna fatta rapire da questa danese all'Ammas in quella farsa? Attento, ragazzo. O di come gli permetti di toccarti e portarti a letto per una stupida promessa? Tutto l'Essex mormora ormai. È ancora sposato. Sua moglie è scomparsa da poco e tu non sei altro che la sua... Io sono la madre di suo figlio, ragazzino! Figlio? Alvida! Ti prego, figliola, io... Non ti perdonerò mai per questo. Mai! Mio signore, grandi notizie. Quest'oggi il cielo ci sorride. Gli uomini di Alfred hanno trovato Estrid. Si dirigono ora a salvarla. Non permetterò che il piano fallisca. Niente è sicuro finché non saranno nel regno dei Franchi. Sistemerò tutto, e il giorno in cui ti chiamerò, tu verrai. Ci puoi contare, amica mia. Avrei voluto dire così tante volte. Su, Angelo. Rollone! I soldati di Alfred vi hanno trovati! Cosa? Com'è possibile? Lork, proteggi Estrid, a costo della vita. Se la catturano, per noi e per Birstan è la fine. Vieni, signora. Non riusciranno a portarti via. Attenti! Lork! Per Odino, no! Liberate la donna, danesi! Sei in legge, forse vi lasceremo in vita! Ecco per tutti quei bastardi! Santi. Muori! Proteggete Estrid! Preparate la nave! Sasso in arrivo da nord! Hai voluto! All'inferno! Schivate i suoi colpi! Ora ti spezzo! Guardatemi le spalle! Non male! Circondiamo il nemico! Non fate saltare quella nave! Odino, hai speranze! Sei cibo per quanto... Uccidete Rollone Includente! Ti abbatto! Salvate da maestri! Insistete! Senza sosta! Ma perché non muori? Tempo di morire! Guido io!
Non hai speranze. Senza Dio! Ora morirai! Carogna! Prendi questo! Aggirate il troll! Meno! Ti ammazza! Prendi! Bel bersaglio! Non hai più scampo! Muori! Estrid, ti avevo promesso di renderti libera dall'Wessex. Ora il regno franco ti attende. Va, che Aegir ti benedica. Mi mancherai, Eivor. Quando l'inverno sarà trascorso, l'estate ti avvolgerà in una coltre fiorita. Poiché sei bella e non appassirai. Nobile Freya, fa che continui. Vieni, abbi cura di lei, Rollone Cuoresaldo. E se mai approdassi di nuovo su spiagge inglesi, mi aspetto una tua visita. Bene, sono salvi. Birstan ha rispettato il patto ed Estrid è nel regno franco. Dovrei tornare da Randvi. Tutti noi dobbiamo convertirci all'ordine. Tiene le persone al loro posto. Non è verità, ma vero potere. Tu profani il senso stesso della vita. No, no, no. Il potere va ai potenti. Chi è già grande crescerà. Lo vedrai. Avrei voluto passare una vita di festa, a bere birra e a pisciarla fuori. Avresti potuto, ne sono sicura. No, non ce l'ho fatta. Ho usato l'ordine per passare la vita a bere birra, ma il prezzo di quella birra è stato l'assassinio. Che tristezza. Ho servito il giovane Athelred. Un giorno sarà grande. Ma dicono che non sia come Alfred. Ho mentito a tutti e nessuno saprà. Si dirà che era un uomo buono al servizio del suo signore. Il tuo Ugr porterà quel peso. Thank you.
Costruivo una barca. Un giorno avrei portato in salvo la mia famiglia. E gli orfani delle tue vittime avranno una barca? Un branco di bastardi? L'Inghilterra è in mano loro ormai. La mia gente era del regno di Wickham. Ora siamo governati dai sottomessi schiavi di Cristo. Dopo il mio primo assassinio per l'ordine, ho cercato di trattenere le lacrime, ma ho pianto. Mi sono detto che stavo seguendo un destino già deciso. Deciso dai capricci dei grandi dei. Le mie azioni sono solo granelli di sabbia. Granelli lavati via dalla schiuma, innocui come polvere. Granelli che un tempo erano rocce, come te. Anche quando era giovane, Doug aveva quella sfrontatezza. Non volevo che finisse così, ma hai fatto la cosa giusta. Non oso pensare a ciò che provi. Comunque, credo ti serva qualcosa, vero? Prodigi e di un tempio a un dio. Mi dispiace per ciò che è accaduto a Doug. So che non è stato facile. Che riposi in pace. Gorm è morto, solo e dimenticato al di là del mare. Un maestro dell'ordine reciso dal tronco del loro albero morente. Ti stai avvicinando alle radici. Devo andare. Allora vai in pace.